Partito, scelte Questo è lo Shabordio Sentitelo Shabordio Ciao Allora abbiamo fatto una piccola Ciao a tutti Abbiamo fatto una piccola Sosta Una piccola interruzione Che non so parlare Il ragazzo è spagnolo È un'interruzione di viaggio Per assimilare No, dobbiamo pranzare per farla breve Però volevamo, come si potrebbe dire Farvi vedere dove siamo Guardate, alle nostre spalle Spiaggia infinita, c'è un ciringhito Alle nostre spalle Che spettacolo ragazzi Siamo in un posto che non mi ricordo più come si chiama Come si chiama questo posto? Torre Cruz Comunque si chiama Giacomino ha questo difetto Che è più forte di lui Non gli viene proprio Al Mazzarone Al Mansor Al Mansor Comunque siamo in questo Baia felice Siamo in Maglione C'è una leggera arriate Ma si sta da Dio ragazzi Noi andiamo a mangiare Ci abbronziamo un po' E poi ripartiamo E poi ripartiamo E vi terremo aggiornati Sempre aggiornati Sempre con noi Ciao A tutti Ciao Ciao